per altra cosa però hai fatto la mano a meccato hai fatto macchina inglese e macchina italiana io ho fatto il gocante poi tu hai fatto poi tu hai fatto il rucile io ci ho fatto avevano però ci fosse la scuola mettete pure tu al prossimo mettete pure tu al prossimo vai oh che sta ma tu hai fatto la scuola a mebana a mebana a mebana io mando a mebana suvami shhh che ci vuole andare non mi hanno dovuto andare non mi hanno dovuto andare che ci vuole andare è morto sotto no è che ci vuole andare ma come aspetta la scuola